Sì, è un problema muscolare di poco conto, però con le tempistiche ravvicinate ovviamente degli impegni della nazionale che partono tra qualche giorno, purtroppo non sono abilitato fisicamente a sostenere, no, attività agonistica di allenamento e neanche le partite. È difficile per un atleta accettare anche qualcosa di poco conto quando purtroppo ti fa saltare degli impegni importanti vestendo la maglietta nazionale del tuo paese. Di questo ovviamente mi dispiace, ma lavorerò insomma forte per farmi trovare pronto nei prossimi appuntamenti. Un campione vero in campo e fuori. Vicario, frenato da un problema muscolare, ha saltato la chiamata della nazionale, ma almeno può godersi qualche giorno a casa, dove tornerà il 13 agosto per giocarsi la Supercoppa europea contro Inter o Paris Saint-Germain. Cambia poco perché ci sono in ballo tanti amici. Preferisci la sfida contro un'italiana o contro Donnarumma? Ma questo è difficile da dire, insomma faccio un in bocca al lupo sia ai miei compagni della nazionale dell'Inter che a Gigio per la finale di Champions League di sabato e che vinca il migliore. Noi aspettiamo il vincente per la Supercoppa qui a Udine. Quello che conta è chiudere il cerchio e prepararsi al meglio a questo appuntamento storico per lui e per la squadra della finale allo Stadio Friuli prima di giocarsi la Champions League il prossimo anno. Beh, sicuramente è stato nel retropensiero, nel retrotesta un motivo di spinta in più, perché insomma pensare di poter coronare il sogno di venire a giocare la Supercoppa europea nello stadio della mia città, insomma, sarebbe stato quel tassellino mancante in caso di eventuale vittoria. Poi ovviamente la vittoria è arrivata e quindi diciamo che il sogno è stato realizzato e adesso non vediamo l'ora che sia metà agosto per poterla giocare. Ma ovviamente erano momenti molto concitati di tensione sportiva, perché ovviamente conducevamo la gara, quindi ogni minimo secondo era determinante, e poi ovviamente la fortuna e la bravura di esserci in certi momenti. Poi entri un po' insomma nella storia del club, della competizione, e quindi sono due gesti tecnici e momenti calcistici che mi porterò per sempre dentro.